Gli intellettuali italiani sono sempre stati cortisani, sono sempre vissuti dentro il palazzo, ma sono stati anche populisti, neorealisti e addirittura rivoluzionari estremisti, cosa che aveva creato in essi l'obbligo di occuparsi della gente. Ora, se della gente si occupano, solo avviene sempre attraverso le statistiche di Doxa e il pragma. Tutta la domanda reale è: perché questa diacronia tra la cronaca e l'universo mentale di chi si occupa dei problemi politici e sociali? E perché all'interno della cronaca questa divisione dei fenomeni? Ciò avviene fuori dal palazzo, e ciò che avviene fuori dal palazzo è qualitativamente, cioè storicamente diverso da ciò che avviene dentro, è infinitamente più nuovo, spaventosamente più avanzato. Ecco perché i potenti che si muovono dentro il palazzo, anche coloro che li descrivono, stando anch'essi logicamente dentro il palazzo, per poterlo fare si muovono come atroci, ridicoli, pupazzeschi idoli mortuari, in quanto potenti essi sono già morti, perché ciò che faceva la loro potenza, ossia un certo modo di essere del popolo italiano, non c'è più. Il loro vivere è dunque un sussultare burattinesco. Uscendo fuori dal palazzo si cade in un nuovo dentro, cioè dentro il penitenziario del consumismo, e i personaggi principali di questo penitenziario sono i giovani. Immagina queste parole così nitide e anticipatrici davvero senza bisogno di ulteriori chiose. Ci sono però forse alcuni spunti spiccioli di riflessione. Si legano al discorso appena fatto sul caso Englaro, sull'invisibilità degli intellettuali con la maiuscola, giacché o essi, quelli in cui si riferiva abbastanza all'ingrosso Pasolini, non ci sono, davvero non esistono più, oppure se ci sono per apparire debbono pagare dazio e diventare altro da sé, riciclarsi ad uso e consumo dei media, tradendo se stessi o le loro origini o la loro migliore qualità che li definirebbe appunto all'antica intellettuali, scorporando da sé dalla loro ragione ciò che li renderebbe ostici o scomodi, tanto per capirsi in fretta usare un lessico svarcato di circostanza. Focalizziamo per prima cosa il rapporto tra gli intellettuali coevi di Pasolini e la gente. Già allora lo scrittore si doleva che non ci fosse praticamente più, e lo scriveva in due battute, ratificando da un lato l'anamnesi diacronica dei suoi colleghi, ormai separati dalla realtà reale e ad essa cortisanamente disinteressati, dall'altro la vitalità brulicante e penitenziale di chi viveva e vive fuori dal palazzo. Ebbene, oggi questo rapporto si è ulteriormente ridotto, o meglio è diventato tutt'altra cosa, giacché ormai traslocata in pianta stabile dentro la residence del potere, la figura dell'intellettuale odierno è palesemente assai più sputtanata del suo progenitore di oltre 30 anni fa, triturata come si è detto e si constata ogni giorno dal meccanismo della visibilità televisiva, allora assai meno e comunque assai diversamente declinata. La televisione ha perpetrato il misfatto, come del resto con la solita perversa lungimiranza più poetica che profetica anticipava il medesimo Pasolini nella sua provocatoria tesi sull'abolizione incrociata della TV e della scuola dell'obbligo. Forse però non prevedeva che il processo sarebbe stato più rapido e perfino più lineare della sua immaginazione. La TV si sarebbe sostituita alla realtà, imbottendo e imbonendo gli italiani di farloccherie e notizie devianti ad usum del delfino di turno, ormai da un pezzo quasi sempre caimano, con l'aiuto degli alligatori di complemento che sguizzano, vorrebbero guizzare come lui nella palude,
così che la percezione dello stato reale delle cose viene intaccata, deformata e indirizzata da come ti si rivolge la TV, con il linguaggio delle immagini o con le sue rozze ma efficaci didascalie parlate. Basta ad esempio un Vespa che definisca le eruane come categoria ancora vive e vivissime per commettere un delitto di cronaca e di etica vistosissimo davanti a milioni di testimoni. Ma c'è un'altra grossa diversità tra allora, cioè 1975 e 12, quasi 2 generazioni fa, se misurate con la velocità dei cambiamenti della tecnica e della scienza, dalla modernità alla postmodernità, per dirla con gli analisti della materia vivente. Allora Pasolini poteva scrivere quello che scriveva, sia pure testamentariamente, nei due risvolti dell'avverbio per sé e per noi, sul principale quotidiano italiano. Ne sortiva nel sordio un dibattito seppur scipito. Pasolini rappresentava la ragione in attività, anche fosse solo per sentirsi assediato dalle accuse di decadentismo. Pasolini dava fastidio al potere, anche se in contraddizione con sé alternativamente faceva parte del potere che criticava insieme se ne sentiva estraneo. Detestava il palazzo ma non poteva probabilmente farne a meno del tutto. Mentre oggi vediamo e veniamo finalmente a Pietro Citati, letterato finissimo, uomo tutt'altro che pubblico, di cui ricordo una splendida performance televisiva in un mixer di Giovanni Minori di 20 anni fa, che dice: in realtà un italiano del 2007 ha completamente dimenticato cosa sia l'autorità e l'autorevolezza, che non sono affatto legate all'esercizio e tantomeno all'eccesso del potere. Se oggi in Italia non esiste più autorità, esiste uno sterminato potere. Tutti ne hanno: il ministro, l'infimo sottosegretario, l'industriale, l'impiegato della posta, il burocrate, il giornalista, il banchiere, il ladro, il professore, il giudice, lo studente delle medie, le migliaia di categorie sociali, corpi e istituzioni nelle quali si suddivide il tessuto della società moderna. E tutto è diventato potere: l'immagine televisiva, il libro che finge di non avere scopo, la musica ripetuta fino all'ossessione, il disco vestito amato dai ragazzi di 15 anni. Il potere non ha un volto riconoscibile, è anonimo, vuoto e indifferenziato, è nebbioso, gelatinoso, vischioso. Aderisce a coloro che lo desiderano, anche a coloro che non lo amano. I potenti di oggi sono sempre più smaniosi di possedere il proprio potere. Nulla o quasi li divide dai loro avversari. Hanno quasi le stesse idee, ma esercitano il potere in modo sempre più esclusivo ed autoritario. Vorrebbero che la TV trasmettesse solo il loro volto meraviglioso, le loro parole affascinanti, i loro gesti impareggiabili. Non tollerano rivali nel proprio territorio, li combattono come nemici immortali. Forse oggi in Italia siamo giunti agli estremi, forse per queste innumerevoli mafie che stanno per saldarsi tra di loro come in un gioco di puzzle, così da non lasciare nemmeno uno spazio dove vivere e dove respirare. È del gennaio del 2007, uscito sulla prima pagina della Repubblica, in una curiosa combinazione con l'evidenza, l'impaginazione e la forza dei contenuti del Pasolini e del suo palazzo di 32 anni prima. Cosa sarà successo dopo questo articolo così duro e pesante, e dopo queste affermazioni e queste dichiarazioni così solenni? Niente, non è successo niente, non è seguito alcunché. Dunque, su uno dei giornali italiani più importanti che influenzano il sentire comune e di sicuro vengono temuti e tenuti d'occhio dal potere politico e economico, oltre che da una serie di poterucci sottostanti e dipendenti
dal potere con la maiuscola, esce un articolo simile che bolla di mafiosità l'intera classe dirigente e ne stigmatizza gli effetti sulla popolazione. Conseguenze nessuna. Neppure la testata che l'ha ospitato in prima pagina, di cui un importante, prestigioso e ben pagato collaboratore. Come se Citati non avesse mai scritto neppure una riga sugli argomenti che sono stati qui riprodotti. E attenzione, qui l'opinione pubblica c'entra assai relativamente. Qui c'è un potere che ha preferito ignorare, troncare e sopire manzonianamente. C'è un sistema mediatico che ha fatto finta di niente per non doverne discutere con lo stesso Citati o con altri. C'è lo stesso quotidiano che l'ha pubblicato che preferisce estendere una corte di silenzio sul tema.